Ora i regni sono miei! Pensaci, quali vantaggi porterebbe la tua morte? Ispirerà le future generazioni ad opporsi a te. Fight! Non è possibile che perda contro uno spadaccino cieco. Io essendo siamo più di quello che appare. Povero arrogante, stai per essere umiliato. Da un uomo con il mantello? No, non credo proprio. No! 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 Stop! No! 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 Finish him! Fatality Omni-Man wins Flawless victory Flawless victory Flawless victory